Benvenuti, bienvenue a Telt at Work. Vi parlo da oltre 2400 metri di quota al Col Bassé, in Piemonte, alle mie spalle lo straordinario arco alpino con la Valle di Susa e oltre il confine la Valle della Maurienne. Sotto la montagna H24 si sta lavorando per la costruzione della tratta transfrontaliera della nuova linea ad alta capacità ferroviaria che unirà Lione con Torino. Il 7 luglio scorso il CDA di Telt ha dato il via libera alla firma dei contratti per la realizzazione dell'80% dell'opera, vale a dire il 100% dei lavori sul versante francese. Un investimento da oltre 3 miliardi di euro, nei prossimi mesi toccherà al lotto italiano che vale 1 miliardo di euro. Un'opera durevole e sostenibile, ci ricorda il rapporto di sostenibilità di Telt del 2020, un anno difficilissimo per la pandemia, dalla quale ci stiamo rialzando grazie all'iniziativa della Comunità Europea Next Generation EU e a un'attenzione particolare alla transizione ecologica. La transition écologique est le défi dans lequel nous devons tous nous engager dès aujourd'hui. C'est ce que demande l'agenda 2030 des Nations Unies. C'est la vision du Green Deal européen et c'est une idée étudiée par l'économiste français Gaël Giraud, ancien chef économiste de l'Agence française de développement, aujourd'hui à l'université de Georgetown à Washington. La mobilité et les infrastructures ferroviaires sont un pilier du changement de paradigme. La mobilité verte, et en particulier la mobilité ferroviaire, est un des 4 piliers de la transition écologique et donc elle joue un rôle absolument central pour 2 raisons fondamentales. La première, c'est que c'est l'un des 2 postes de plus grande émission de gaz à effet de serre avec le bâtiment, avec nos logements. Donc dans la manière dont nous, les Européens, nous logeons et nous nous déplaçons, c'est à ce moment-là que nous émettons la plus grande quantité de gaz à effet de serre. Donc si on veut réduire nos émissions, il faut agir sur les bâtiments. Ça, c'est la question de la rénovation thermique des bâtiments et sur la mobilité. Et donc, la mobilité, à ce titre, est un enjeu crucial pour la transition écologique. La deuxième raison pour laquelle la mobilité est très importante, c'est qu'elle affecte le réaménagement complet du territoire. Il s'agit de repenser les villes, de relier les petites villes au chemin de fer, de réorganiser l'agriculture pour qu'elle puisse fournir davantage de produits autour des villes, favorisant ainsi le petit commerce et réduisant les banlieues. Bref, il faut des investissements considérables et une structure de réseau dans laquelle les grandes connexions rapides peuvent coexister avec la mobilité locale. Si on arrive à combiner de manière intelligente à la fois des petites lignes locales et des grandes lignes, je serais très satisfait, tout à fait. Je ne suis pas sûr qu'on ait le budget pour faire les 2. Mais si on a le budget et la volonté politique pour faire les 2, ce sera très bien sûr. Un projet environnemental et social durable nécessite un système financier articulé, rappelle l'étude de Telt 2030, l'Europe en chantier. L'investissement dans les infrastructures, soulignent les économistes, a toujours été anticyclique et bon pour l'économie. Le multiplicateur économique lié aux grands travaux est stratégique. En moyenne, il est calculé que chaque euro investi génère 1,70 € de chiffre d'affaires dans les activités induites. Nel caso delle infrastrutture si può decidere di investire quando si vuole, indipendentemente dall'andamento corrente dell'economia, perché le risorse normalmente sono prese a prestito, sono prese dal futuro. C'est dans cette logique que se construit le Lyon-Turin. La valeur du multiplicateur économique est de 2,6. Il créera 4000 emplois pendant sa construction et autant d'emplois indirects. Il permettra de retirer 1 million de camions par an des routes de l'arc alpin et garantira 1 million de tonnes d'équivalent CO2 en moins par an. Vi è un impatto dovuto al cantiere, si spenderà un importo ingente in un territorio circoscritto, il che significa che in quel territorio per un certo periodo ci sarà un'intensità di spesa maggiore, questo porterà redditi aggiuntivi e occupazioni aggiuntivi rispetto alla situazione attuale. Quando 2 centri più o meno
come Lione e Torino, più o meno di dimensioni comparabili, sono collegati, sono connessi da un'infrastruttura, si sviluppano relazioni. Queste relazioni, nella misura in cui saranno anche relazioni economiche, potranno portare ad affari e quindi potranno comportare nuovi scambi e nuove intraprese e anche magari nuove associazioni di intraprese tra Lione e Torino per raggiungere altri mercati in giro per il mondo. La ferrovia ad alta velocità esisterà, ma noi dobbiamo considerare che se non la facessimo patiremmo un costo. Quale sarebbe il costo? Sarebbe il costo del deperimento della competitività dei territori. L'évaluation des offres pour l'attribution des travaux a eu lieu entre juin 2020 et mai 2021. C'est un travail colossal qui a mobilisé chez TELT 70% des directions travaux et achats, effectué 138 réunions et 158 heures de négociation avec les entreprises. Près de 30 000 documents ont été analysés et cela en temps de pandémie. Ce bon travail d'équipe chez TELT, qui est une entreprise binationale, on le retrouve aussi dans toutes les directions. À quoi ressemble la vie quotidienne des personnes impliquées dans cette binationalité? Et comment les atouts relationnels sont-ils cultivés parmi ceux qui ont des cultures et d'expériences différentes? Je m'appelle Myriam Abel, je travaille chez TELT depuis 3 ans maintenant. Je suis originaire du sud-ouest de la France, mais je suis en Savoie depuis une quinzaine d'années. Mi chiamo Mario Rosario Bruno, sono responsabile della funzione pianificazione e controllo progetti di TELT. Je suis responsable d'activité à la fonction PCP, planification, contrôle, projet, et je suis basée au Bourget du Lac. Ho 57 anni, provengo da Napoli. Je suis très fière de travailler sur un projet binational. Dès que je suis arrivée, j'ai tout de suite pris des cours d'italien et je continue à prendre des cours d'italien. J'échange énormément avec mes collègues italiens. Alors heureusement, Alberto et Mario Rosario Bruno parlent très bien français. Donc les échanges sont très fluides et nous communiquons quotidiennement, soit par visio, soit par mail, ensemble. Donc les communications sont très fluides entre la France et l'Italie. Tutta la funzione pianificazione e controllo progetto attualmente è costituita da 7 persone, 2 sono in Francia, 4 in Italia, l'ultimo, il settimo, sono io appunto dirigente della funzione. Il team opera sinergicamente, quotidianamente su tutte le tematiche di controllo progetto. Cosa è il controllo progetto? Nous avons en commun les logiciels de comptabilité, nous avons en commun les procédures d'exécution des contrats de travaux. C'est une procédure commune, France-Italie, que nous devons appliquer d'une manière homogène côté France, côté Italie. È un'attività, una cabina di regia della divisione tecnica che è incaricata di monitorare tempi e costo del progetto. C'est à la fois les coûts et les plannings. Donc nous avons un rôle transversal de vérification ou d'accompagnement sur ces 2 thèmes, coût, planning. Che ha una missione specifica, quella di controllare tutti gli obiettivi del progetto, in particolare tempi e costi, perché corrispondano a quelli che sono gli eventi chiavi condivisi con gli Stati, ovvero a quelli che sono gli obiettivi specifici inseriti in accordi di finanziamento o in leggi nazionali ed internazionali. Ces réunions de coordination régulières qu'organise Mario Rosario Bruno nous permettent d'échanger sur nos pratiques, sur nos relations avec les responsables des chantiers opérationnels, nous permettent d'échanger sur les outils que nous utilisons pour notre travail quotidien et tout simplement aussi d'échanger sur notre culture, France, Italie, et de voir les atouts et les différences culturelle de nos 2 pays. Perché dire che è sfidante la binazionalità? Perché fondamentalmente si incrociano 2 modelli culturali diversi, sicuramente basati su prassi, leggi e regolamenti che contraddistinguono lo stato di appartenenza, ma che implicano a loro volta uno sforzo comune per trovare la soluzione migliore rispetto a 2 modelli di concezione dello Stato
lato delle leggi, ma anche di soluzione dei problemi, per cui è un'opportunità da accogliere e da percorrere. Io ricordo veramente con vivo piacere questo aneddoto del 2018, quando tutto il team costruì il programma di riferimento della sezione trasfrontaliera della tratta Torino-Lione. Dire programma di riferimento significa, equivale a dire il programma di realizzazione nel suo divenire, quindi in tutto il suo sviluppo, dalla progettazione ingegneria fino alla messa in esercizio della linea. In quel particolare momento tutto il team profuse uno sforzo pazzesco per individuare a vita intera, quindi su una scala di almeno 12 anni, quella che poteva essere la proiezione a finire. Ebbene, questo grandissimo sforzo, durato mesi e mesi di lavoro dell'intera equipe, trovò con nostro grandissimo piacere e soddisfazione una sua concretezza. Dove? Quando? In un agorà di Telt nel 2018 trovammo questo grandissimo tappeto di 40 metri steso per terra, dove c'era l'intero programma di realizzazione, quindi tutte le tappe esecutive di ingegneria, di espropri, concertazioni, di realizzazione, sviluppato in 40 metri, impresso e stampate a terra come se fosse un grandissimo tappeto. Très émouvant pour moi, qui m'a beaucoup marqué, c'était le percement des 9 premiers kilomètres côté France par le tunnelier Federica. Et c'était un moment très fort parce qu'on s'est tous réunis, France-Italie, sur cet événement unique. Et là, donc ce sont des événements qui nous permettent de nous solidariser et de bien nous rendre compte que nous sommes tous dans le même bateau, dans la même équipe. Et il n'y a plus côté France, côté Italie, c'est le tunnel commun. Voilà. C'è una nuova rubrica in Telt at Work che si chiama Futurama. Era il progetto che nei primi anni '80 la Fondazione Giovanni Agnelli di Torino aveva messo in cantiere per ragionare sul futuro. E non a caso in quegli anni con un gruppo di esperti cominciò per prima a pensare a una linea ferroviaria ad alta capacità che potesse unire Lione con Torino. È il motivo per cui con il direttore generale di Telt, Mario Virano, siamo andati nella sede rinnovata e ipertecnologica della Fondazione Agnelli, che adesso si occupa a 360 gradi di istruzione di alta formazione, per capire quali sono i progetti di collaborazione e di ricerca con grandi istituti internazionali per rendere Telt un grande laboratorio dell'innovazione. Il tipo di lavoro che noi facciamo, che è fatto di vari aspetti, ma diciamo, quello preponderante attualmente è quello dello scavo di una grande galleria, sconta un'immagine mineraria delle lavorazioni. È più facile che venga associato a questo tipo di lavoro l'eroismo operaio, lo spirito di sacrificio, lo sforzo del minatore, piuttosto che non le nuove frontiere della tecnologia. Stiamo cercando di sviluppare al massimo il tema dell'economia circolare nel nostro settore per le ricadute ambientali che questo ha. Abbiamo selezionato una serie di soggetti che sono portatori di esperienze le più avanzate possibili nei campi che ci interessano, per condividere con loro esperienze, partnership, attività in comune, benchmarking non fatto individualmente ma fatto insieme, per diciamo, condividere e capitalizzare le migliori esperienze che ci sono in giro per il mondo. Uno è ITER. ITER è il più avanzato esperimento al mondo per la produzione di energia pulita e disponibile in quantità infinite o pressoché infinite, e si basa sulla riproduzione sulla Terra di quanto avviene nel nucleo del Sole con la fusione dell'idrogeno e la sua trasformazione in elio e la liberazione di energia. E noi che cosa facciamo con ITER? Che cosa condividiamo nel nostro memorandum di collaborazione? Il tema della sicurezza, perché loro devono maneggiare
oggetti, modalità, tecnologie difficilissime, complicatissime, in sicurezza, secondo standard mondiali, e quindi abbiamo deciso di condividere insieme il tema della sicurezza del lavoro. Per realizzare la nostra galleria noi dobbiamo togliere dalla montagna, tra Italia e Francia, 37 milioni di tonnellate di materiale. Questa nostra esperienza ha suscitato l'interesse del CERN di Ginevra, perché devono realizzare un nuovo anello sotterraneo che passa anche sotto il lago Lemano, di 100 km di diametro e 6 metri di sezione, e avranno anche loro una massa enorme di materiali di scavo da gestire. Appena la galleria è finita, gli accordi del 2012 ci hanno già dato il nuovo compito, che quindi non dovrà essere deciso, è già stato deciso, ed è che per 99 anni gestiremo la linea realizzata, prendendo in carico anche il tunnel storico del Frejus Cavouriano, di cui quest'anno ricorre il 150° anniversario dall'inaugurazione. È un cambio di mestiere non banale, che però qualcuno ha già fatto, perché Eurotunnel, il tunnel sotto la Manica, è diventata Getlink, che gestisce con grandissimo successo il traffico commerciale e la gestione dell'attraversamento sotto la Manica. Allora noi abbiamo un rapporto, un memorandum di collaborazione per capitalizzare le loro straordinarie esperienze già fatte e per fare nostre tutte le straordinarie esperienze positive in materia di gestione, in materia commerciale, in materia di relazione binazionale resa più complessa adesso dalla Brexit, ma che per noi sono straordinariamente importanti. Dans l'évaluation pour l'attribution de travaux, deux critères techniques et économiques ont permis d'analyser les solutions proposées. Les groupes ont présenté des programmes efficaces du point de vue de la durée, de la construction, de la protection environnementale et de l'insertion professionnelle, en particulier des personnes en difficulté éloignées de l'emploi. Les entreprises s'engagent à protéger l'environnement et à utiliser pendant la construction des énergies propres et des biocarburants. La durabilité est une responsabilité à laquelle on ne peut pas se soustraire. Et le monde des affaires se prépare à ces grandes évolutions. L'engagement en faveur de la transition écologique fait désormais partie intégrante de l'action commune des entreprises et des associations d'entreprises dans toute l'Europe, même en France et en Italie, surtout dans cette phase délicate de reprise économique où tous les aspects liés à la protection de l'environnement doivent être pris en compte. Le MEDEF a été très actif pendant toute la crise sanitaire que nous venons de traverser et dont nous sortons. Il a été très actif, je tiens à le souligner, en étroite collaboration avec nos homologues de la Cofin Industria, dont on est très proche et dont on partage en toute chose les analyses et les propositions. Ce n'est pas une voie facile à emprunter car elle implique de combiner des réformes efficaces, des investissements et une coopération totale entre les décideurs publics et privés. C'est un sujet qui nous crée beaucoup de contraintes et la législation ou la réglementation européenne, mais également les législations et réglementations nationales, typiquement en France, créent un cadre qui est de plus en plus exigeant. Mais le MEDEF ne perçoit pas les choses de ce point de vue. Il faut positiver cette situation, il faut positiver ces enjeux. Et les entreprises françaises sont bien convaincus que la problématique de l'environnement est également et avant toute chose une source d'opportunités remarquables. Encore faut-il s'en donner le temps, encore faut-il s'en donner les moyens. De ce point de vue, les enjeux de calendrier, les enjeux de financement de cette transition écologique sont évidemment extrêmement sensibles pour les entreprises au sortir de la crise sanitaire.
Dans ce contexte, le développement durable associé à une mobilité qui favorise le transport ferroviaire devient une condition pour améliorer la compétitivité du système économique. Et dans le cas d'une grande infrastructure comme le Lyon-Turin, une opportunité d'augmenter la balance commerciale. Pour le transport de passagers comme pour le transport de marchandises, le ferroviaire est une solution environnementalement vertueuse, puisqu'on sait que les émissions liées au transport ferroviaire sont assez sensiblement inférieures. Mais encore faut-il dédier le ferroviaire aux bons usages. Alors, de ce point de vue, il faut que les gouvernements accompagnent le mouvement pour que le transport multimodal soit le plus efficace possible. Il y a une contrainte environnementale, bien sûr, mais il y a aussi une contrainte d'efficacité opérationnelle et d'efficacité des entreprises et de l'économie d'une manière générale. La France est le deuxième fournisseur de l'Italie, l'Italie est le deuxième fournisseur de la France. On traite annuellement des volumes et des montants absolument considérables, et toutes les expériences historiques démontrent que les infrastructures, en l'occurrence les infrastructures ferroviaires, sont de nature à consolider et à développer les échanges. I lotti assegnati sono 3. Il primo riguarda i 22 chilometri che distano tra Villarodin, Bourget, Modane e l'Italia. Saranno costruiti in 72 mesi e valgono 1,47 miliardi di euro. Il secondo lotto è per i 23 chilometri tra Saint-Martin-la-Porte, La Prat e Modane, valore 1,43 miliardi. Terzo lotto, 3 chilometri per unire Saint-Julien-Mont-Denis con Saint-Martin-la-Porte, 70 mesi di lavoro, 228 milioni di euro. Sono questi i numeri precisi che costituiscono il biglietto da visita della sostenibilità con cui TELT dialoga con le istituzioni europee. L'ambition de l'Union européenne pour le fret dans le cadre du pacte vert est une ambition très simple, c'est de doubler le tonnage, de doubler le volume du fret qui sera transporté par voie ferroviaire, en augmentant bien sûr les capacités du fret et puis surtout en assurant un shift modal. C'est-à-dire qu'on a des ambitions quand même extrêmement élevées puisqu'on n'est pas du tout pour l'instant sur une tendance de ce genre. Alors, un chantier comme le Lyon-Turin, évidemment, il aide à soutenir la relance et même l'idée européenne de plusieurs façons. La première façon, évidemment, c'est en atteignant son but, c'est-à-dire en augmentant la compétitivité du marché intérieur, en reliant deux zones du marché unique qui sont extrêmement importantes, qui pour l'instant sont séparées sur le plan terrestre par un relief très important. La voie routière est saturée. La voie ferroviaire existante, performance tout à fait insuffisante. Donc, il y a un premier impact qui est celui d'atteindre immédiatement une augmentation de la capacité de la fluidité, de la rapidité des flux, donc d'augmenter la compétitivité du marché intérieur. Troisièmement, je pense que ça va être aussi une idée de complétude de notre réseau ferroviaire, et pas seulement du réseau des grandes voies transeuropéennes. Et à ce titre-là, évidemment, c'est aussi ça complète, entre guillemets, notamment le corridor méditerranéen et d'autres corridors. Donc, c'est un élément très important de l'équipement général de l'Europe. Chez TELT est en train de se créer une sorte de réflexe de la durabilité, c'est-à-dire que les directions de TELT et les entreprises et les sous-traitants engagés dans la construction de Lyon-Turin partagent les mêmes règles de rigueur éthique et environnementale. Bref, une vision à long terme qui doit être aujourd'hui inhérente aux entrepreneurs. Sono Davide Avino e nel 2008, dopo un'esperienza in varie nazioni europee, soprattutto lavorando anche con gli Stati Uniti, quindi con la NASA e anche su missioni spaziali dei russi, sono ritornato in Italia
più precisamente a Torino, per costruire Argotec, che è un'azienda aerospaziale che lavora con i player principali del settore spaziale, quindi con l'Agenzia Spaziale Italiana, con l'Agenzia Spaziale Europea, con la NASA. Argotec vuole essere un player fondamentale all'interno di questa nuova era spaziale. Argotec ha due pillar principali, due business principali. Il primo è quello dello Human Space Flight. Noi facciamo tutta una serie di sistemi, sottosistemi che in qualche modo supportano il comfort degli astronauti. Sappiamo che oggi sulla Stazione Spaziale Internazionale ci sono 6 astronauti che ruotano continuamente e soprattutto orbitano attorno alla Terra in turni molto lunghi, turni da circa 6 mesi. Il nostro obiettivo principale è quello di creare per loro un comfort migliore. Abbiamo fatto vari esperimenti, abbiamo portato su vari dimostratori tecnologici, nuova tecnologia. Classico esempio, la macchinetta del caffè, in modo da allietare in qualche modo le giornate degli astronauti. La secondaria di business sono i satelliti di piccola dimensioni. Ne vediamo un esempio proprio qui alla mia destra, è un satellite altamente performante, con tecnologia tutta quanta italiana sviluppata all'interno dei nostri laboratori, che va molto lontano dalla Terra. Immaginate 30 cm per 20 per 10, quasi una scatola di scarpe. Alle mie spalle stiamo lavorando ad una missione che si chiama DART. Verrà lanciata a novembre di quest'anno, del 2021, e andrà molto lontano, 11 milioni di chilometri dalla Terra. Saremo imbarcati su una sonda di circa 450 kg. Questa sonda andrà ad intercettare un asteroide. Qual è lo scopo di questa sonda della NASA? È quella di scontrarsi contro questo asteroide e verificare la capacità di deflettere, cioè di modificare l'orbita di questo asteroide. È la prima missione al mondo che verrà fatta per un test di difesa planetaria. La vision di Argotec sin dall'inizio, dal 2008, dalla data di creazione, è stata quella di portare all'interno a bordo giovani, quindi passione, idee e innovazione, ma nello stesso momento di poter dotare la nostra azienda di una serie di laboratori per applicare quello che noi oggi chiamiamo l'all in-house concept, cioè la possibilità di costruire quasi tutto all'interno, dall'idea fino alla messa in orbita e addirittura anche con il centro di controllo. Per un'azienda come Argotec, che lavora nel settore aerospaziale, infrastrutture non significa solo dotare la nostra azienda di laboratori. Le infrastrutture sono fondamentali, anche quelle stradali, quelle ferroviarie, perché significa creare dei ponti verso l'esterno e poter in qualche modo connettersi e comunicare direttamente verso l'esterno. E soprattutto siamo molto legati al discorso della mobilità sostenibile. La mobilità sostenibile la si potrà ottenere anche grazie all'utilizzo dei satelliti che ci consentiranno anche di posizionarci in modo preciso sulla strada o magari di far viaggiare in modo autonomo la merce sulle linee ferroviarie. Innovazione e sostenibilità, come abbiamo visto, non sono soltanto parole. Qui sotto le Alpi è in attività un cantiere estremamente interessante per la mobilità intelligente e per il nostro futuro. Naturalmente continueremo a darvene conto. Alla prossima, a bientôt!